Ida, punteggio Didam, sotto ancora per Cervi che va ad appoggiare Palla altata per Cervi che va a segnare Cervi, ancora Pietro, attacca, vuole Polonaro fuori che la mette per terra, dietro la schiena poi per Cervi Cervi, scena profondo, va su contro tre giocatori Cervi, lotta e segna, ricapo, bravo Ancora Raida, ancora Washington, stacca di fondo, va su contro Cervi che questa volta lo stoppa